arancione. Indosso un paio di occhialoni spessi. Si affama e si divora pure i sassi. Usando 20 dita, poi vince la partita. Se gioca da campione col suo videogame. Se lo conosci è un amico super. Amici, buon pomeriggio e buon concerto d'estate. Siamo qui per tenervi compagnia e farvi ascoltare tanta buona musica insieme ai bambini del piccolo coro Città di Taormina, diretto dal maestro Ivan Lo Giudice. Siamo in diretta Facebook, sai Anna? Tutti ci possono seguire sulla pagina Facebook del piccolo coro Città di Taormina, ma siamo anche in onda su Tele 90 e su Prima TV. Questo grazie alla produzione fantastica di 01 TV per festeggiare il 13° compleanno del piccolo coro. Abbiamo ascoltato la sigla e abbiamo ascoltato Che ragno stravagante di Antonella Boriani e Siro Merlo, un brano tratto dal repertorio del piccolo coro dell'Antoniano, e ci siamo scatenati, ma adesso andiamo avanti. E sì, entriamo nel vivo del nostro concerto. La prossima canzone che ci farà ascoltare il piccolo coro racconta la storia di una principessa molto speciale e del suo principe blu. I simpatici versi di questo brano giocano a ribaltare le fiabe di una volta, rivelandoci una principessa moderna, forte e sicura di sé, che non teme di rimanere sola e sfida il suo principe affinché sia veramente azzurro e non blu come tutti quelli che si vedono in giro. Quindi di Flavio Careddu, Carmine Spera, dalla 62esima edizione dello Zecchino d'Oro, un principe blu. Sono tre ore che aspetto qui davanti al castello.
Se il nostro mare ha perso il suo splendido colore naturale, forse è davvero arrivato il momento di fare qualcosa per salvarlo dall'inquinamento. Per provarci, forse è necessario chiedere a Sua Maestà il mare in persona. Non si può più aspettare. Da cosa partire per cambiare le cose? Questo simpatico dialogo tra un bambino e il mare ci insegna che solo una ciurma speciale di bambini può migliorare ciò che ci circonda. Tutti pronti allora per salvare il mare? Di Fabrizio Bove, Alessandro Casadei, Francesco Itritardi, con l'interprete originale del brano partecipante alla 63esima edizione dello Zecchino d'Oro, a voi il bambino e il mare. Mai chiesti quanto dura effettivamente un minuto e soprattutto quante cose si possono fare? Anche se sembra un tempo molto piccolo, nel mondo succedono davvero così tante cose da sorprenderci. Per esempio, ogni minuto nascono più di 250 bambini e si possono dare tanti, infiniti abbracci. E anche se il tempo sembra volare quando si sta bene e passare lentamente quando si è un po' tristi, l'importante è non sprecarlo e custodirlo come qualcosa di prezioso. Di Mario Gardini, Stefano Rigamonti,
dalla 63esima edizione dello Zecchino d'Oro, Un Minuto. Lo sai quanto dura un minuto? 60 secondi, 60 non di più. Quando stai giocando, passerà volando, in un attimo non è più qua, ma poi dura per ore ed ore, mentre c'è l'interrogazione. Ticchetta, ticchetta, va sempre di fretta, la sua lancetta non si ferma mai. Lo sai che cos'è un minuto? Un dono che hai ricevuto, non va mai sprecato, non va dato per scontato. Appena ascoltato un brano dolce e melodico, passiamo con un brano molto più movimentato. Il protagonista della quinta canzone è il pizzaiolo più musicale del mondo, un vero e proprio campione di pizza freestyle. Il suo nome è Ciro. Ciro modella il magico impasto e si lancia nelle sue incredibili acrobazie, lasciando tutti a bocca aperta. Anche la pizza margherita, con i suoi semplici ingredienti come il pomodoro, la mozzarella e il basilico, diventa, grazie al suo talento, un remix da 10 e lode. E allora, tutti pronti a cantare e ballare con Disco Pizza DJ? Di Andrea Casamento, Gianfranco Grottoli, Andrea Vaschetti, dalla 63esima edizione dello Zecchino d'Oro, Disco Pizza DJ. Dal mio amico
Disco pizza, disco pizza, pizza DJ Anna! Disco, Laura! Pizza, disco pizza, pizza DJ! Sei scatenatissima, ma certo, mi sono scatenata! Disco pizza, pizza, disco pizza DJ! Yeah! Ok, allora adesso ti lascio presentare l'altro brano, ciao! Ok, adesso andiamo subito al prossimo brano, che è un brano di speranza, un messaggio di speranza per grandi e piccini. Vorrei spegnere la luce e non avere più paura del buio, saltare dalla finestra e volare fino all'ultima stella. Vorrei prendere la rincorsa e arrivare in cima alla collina, dove il mondo mi parla, dove spunta la mattina. Ma abbiamo ancora dei sogni prima che ci svegli il sole, e questa notte dorme già. Come i pesci, gli elefanti e le tigri, andiamo avanti senza fare rumore, ma con la vita nel cuore. Recitano così i versi della prossima canzone, un messaggio di speranza per tutti noi, di Tommaso Paradiso, Fabio Clemente, Alessandro Merli, dal repertorio del piccolo coro dell'Antoniano, come i pesci, gli elefanti e le tigri. Vorrei spegnere la luce, non avere più paura del buio, saltare dalla finestra e volare fino all'ultima stella. Sopra i tetti, sopra le case, sei bellissime canzoni, è arrivato il momento di ringraziare i partner del piccolo coro che hanno offerto questo concerto. Quali sono, Anna?
il Comune di Taormina, la Banca di Credito Cooperativo di Pachino, Secom, Prodotti e Servizi per l'Igiene, Farmwell SRL, Naxos Food SRL, Timpanaro Tessuti, Pizza Store, Villa Recanati. Rimanete collegati, incollate allo schermo perché torniamo tra 40 secondi con le prossime 6 canzoni da ascoltare. A tra poco! Bentrovati al concerto d'estate del piccolo coro Don Bosco, città di Taormina. E adesso Laura ti lascio presentare il prossimo brano. A dopo! Certo, andiamo avanti. Nella prossima canzone il ritmo rapisce e permette di spiccare il volo verso altre culture per saltare e ballare tutti insieme. La musica riesce ad unire posti lontani e lo fa con allegria e divertimento. Come in un grande girotondo, ci si prende per mano per abbattere i pregiudizi. In effetti la musica non ha confini per chi ha voglia di abbracciare tutte le culture del mondo. Di Jovica Jovic, Maria Luisa Colombo, dalla 56esima edizione dello Zecchino d'Oro, Bambù Balla! E ci farà ballare. Bambù, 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 bambù balla. Bambù, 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 bambù balla. Senti questa musica che viene da lontano. Balliamo tutti insieme, prendiamoci per mano. La musica ci unisce, spezza le catene. Se tu sei me, io sono te, già ti voglio bene. Bambù, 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 bambù balla. Sono due parole che mi puoi spiegare. Non posso stare fermo, ho solo voglia di saltare. Che mi viene voglia di abbracciare tutto il mondo. Bambù,
L'ottavo brano arriva dal Venezuela. È un brano cantato in italiano e spagnolo. È la storia di una bambina che racconta ai suoi amici la bellezza del suo paese. La sua è una terra gentile, piena di bellezze naturali, dove spira un vento dolce. C'è la sierra, la savana, le grandi cascate. Allora i suoi amici non vedono l'ora di andarci, perché sono sicuri che questo paese li conquisterà. Lei racconta che la gente del luogo è molto ospitale e li accoglierà volentieri. C'è anche il lago di Maracaibo, con la laguna e la città. I bimbi sognano questa terra, le montagne, le foreste, gli immensi mari e di restare sempre con lei. Di Lilian Angulo, Maria Cristina Misciano, dalla 50ª edizione dello Zecchino d'Oro, Terra Gentile. La nona canzone arriva dalla Georgia. È una filastrocca che descrive un temporale con tuoni, lampi e fulmini. La natura si prepara alla nuova stagione, le foglie sono piene di goccioline, la lumaca si ritira nel suo guscio, il rumore della pioggia diventa una cantilena e quando appare anche il sole insieme all'acqua diventa una vera festa per tutti. Oggi il piccolo coro la eseguirà per noi interamente in italiano. Di Giorgio Calabrese, Nino Veniganashvili, dalla 41ª edizione dello Zecchino d'Oro, Piove con il sole.
La coloratissima farfalla Angelalla, volando qua e là, è molto particolare. Non si tira mai indietro quando c'è da aiutare qualcuno e soprattutto adora girare per le strade usando la bicicletta, in modo da non inquinare. Le piace troppo il mondo in cui vive e sa che salvare piante e fiori, in fondo, vuol dire salvare anche noi stessi. In queste semplici ma importanti parole è racchiuso il messaggio della farfalla Angelalla. Appassioniamoci insieme all'ecologia, ci aiuterà a migliorare sempre di più il mondo in cui viviamo e sentirci liberi, proprio come lei. Di Antonella Boriani, Siro Merlo, dal repertorio del piccolo coro dell'Antoniano, Angelalla ama la libertà. Sono tante, ma Angelalla è la sola, con le ali lunghe rosa e bianche, coi capelli tutti viola. Nelle strade quando va di fretta, con prudenza vola qua e là, pedalando sulla bicicletta, non inquina la città. Ti raggiunge in un minuto. Penultima canzone che ascoltiamo dal piccolo coro arriva dalla Turchia e ci insegna un nuovo gioco. Funziona così. Se scrivi con il colore rosa del tramonto che vuoi bene al mondo, il vento porterà lontano questo messaggio e lo leggerà la gente di un altro continente. Se poi altri faranno lo stesso, sarai tu a leggere la risposta. Il vento riempirà le città con messaggi d'amore, soffierà piano per farli fermare e soffierà forte sul pianto per far nascere un sorriso.
Così in tutto il mondo diventeremo un unico coro, annullando le distanze e le differenze. E questo mondo, che mondo sarà? Di Omer Zulfu Livanelli, Giovanni Liotti, dalla 49esima edizione dello Zecchino d'Oro, Lo scriverò nel vento. Lo scriverò nel vento, corrosa del tramonto di questa mia città, che voglio bene al mondo e a tutto il mondo il vento, so che lo porterà. Soffiando fino a qua. Ascoltiamo dal piccolo coro è un evergreen della musica leggera italiana portato al successo da Domenico Modugno. È un brano cantato in tutte le nazioni che ci rende orgogliosi di essere italiani. Ed ecco questo brano che vi salutiamo e facciamo tanti auguri al piccolo coro nel 13° anniversario dalla fondazione dell'attività. Pronti per ritrovarci qui a settembre con tanta nuova musica. Buona estate! Di Franco Migliacci, Domenico Modugno, dal repertorio della musica leggera italiana per bambini e ragazzi, Nel blu dipinto di blu. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Bellissimo.
dal vento rapito e incominciavo a volare.